Aikiko e il palloncino Un giorno Aikiko riceve da un negoziante un palloncino e per non farlo volare via il negoziante lega il palloncino al dito di Aikiko Così ben legato il palloncino segue Aikiko fino a casa Siamo arrivati palloncino finalmente si può sciogliere il nodo Vola palloncino Ehi palloncino dove vai? Mamma mamma non ci arrivo Tieni il tuo palloncino dice la mamma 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 è di nuovo lassù Aspetta ho un'idea dice la mamma Così non lo perdi più Ecco fatto Adesso il palloncino vola proprio all'altezza di Aikiko Vieni palloncino andiamo a giocare in giardino Guarda palloncino non è bello questo fiore? Aikiko fa due coroncine di fiori Una per il palloncino e una per lei Palloncino facciamo merenda Vuoi ancora un po' di torta? Sì grazie Aikiko Ma all'improvviso arriva un colpo di vento E il palloncino di Aikiko Finisce tra i rami di un albero La mamma di Aikiko cerca in ogni modo di tirarlo giù Ma nemmeno lei riesce ad arrivare così in alto Si sta facendo buio Vieni Aikiko Dobbiamo rientrare Quella sera Aikiko è talmente triste Che non riesce nemmeno a mangiare Sai mamma Avevo promesso al palloncino Che avremmo mangiato insieme E che ci saremo lavati i denti insieme E poi ci saremo messi il pigiama E ci saremo anche addormentati insieme Capisco dice la mamma Domani ti prometto che prenderemo la scala E tireremo giù dall'albero il tuo palloncino Davvero? chiede Aikiko Davvero? risponde la mamma Davvero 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 Aikiko allora smette di piangere E le sue lacrime si asciugano E poi all'improvviso Aikiko pensa una cosa bellissima Il suo palloncino Che brilla in cima all'albero È bello come la luna Ciao ciao